Grazie Roberto per l'introduzione, direi che hai già portato all'attenzione del pubblico le linee fondamentali che mi guideranno in questi 10 minuti di presentazione o di racconto, forse lo chiamerei più racconto. Sono Marco Seimandi, mi occupo nel contesto della, scusate, Grazie. della Fuel System Solution che è la principale, della Westport Fuel System Solution che è la principale azienda di settore nell'ambito dei cosiddetti carburanti alternativi, gassosi in particolare. Mi occupo fra le altre cose anche di comunicazione, un po' in questa veste che sono qui oggi. Allora, venendo al tema della chiacchierata odierna e parlando nello specifico di diversamente sostenibili, che cosa si vuole dire, che cosa si intende quando parliamo nel settore nostro di diversamente sostenibili o più in generale, se volete, è un concetto che si può estendere ad applicare a tutti gli ambiti. Diversamente sostenibili significa sostanzialmente, e anche in modo forse leggermente provocatorio, ricordarsi che la sostenibilità ambientale è una cosa bellissima, ma che deve essere per forza di cose accompagnata da una sostenibilità economica e più in generale da una sostenibilità che vuol dire applicabilità di tecnologie nuove su larga scala e anche temporalmente sostenibile. Temporalmente vuol dire con termini di applicazione relativamente di breve o medio periodo, insomma una sostenibilità a 50 anni probabilmente serve a poco. Partendo da questi presupposti, ecco, andiamo ad esplorare un pochino l'ambito dei cosiddetti biocarburanti. Perché? Perché sono un esempio fantastico, soprattutto per chi come noi si occupa in ultima analisi di mobilità e di sistemi per la mobilità, sono un ottimo esempio di sostenibilità con tutta una serie poi di vantaggi accessori, non indifferenti. Che cosa sono i biocarburanti? Lo sappiamo un po' tutti, sono carburanti che a tutti gli effetti sono identici ai carburanti tradizionali dal punto di vista molecolare. Una molecolina di biometano è perfettamente identica a una molecolina di metano fossile. E lo stesso discorso vale per tutti gli altri, per il GPL e per gli altri carburanti. Hanno però la caratteristica di essere prodotti a partire da biomasse che sono tipicamente scarti vegetali, scarti di lavorazione di biomasse che possono essere di natura varia, ma sono comunque sempre prodotte in ambito agricolo e che possono, diciamo, garantire, questo è un po' il segreto delle biomasse, dei biocarburanti, quando li definiamo a neutrali in termini di carbonio, cioè di emissioni di CO2 zero, hanno la caratteristica di assorbire queste biomasse durante la loro fase di crescita, la CO2 che poi viene liberata nel momento della combustione. Ovviamente utilizziamo i biocarburanti con motori a combustione interna, ecco, rimettendo in circolo le stesse quantità di carbonio che erano state precedentemente assorbite, quindi con un bilancio complessivo che è zero, che è neutro. E questo ovviamente in termini ambientali è estremamente rilevante, è un beneficio importante, come dicevo prima non è l'unico, perché che si parli di biobenzina se ne parla poco, di biodiesel molto di più, avete visto sicuramente in questi ultimi mesi una diffusione via via più importante del cosiddetto HVO, che poi è un olio idrogenato, un biodiesel sostanzialmente, ma anche parlando nel settore più specifico dei carburanti gassosi di biometano e bio-GPL, ecco, si tratta sempre e comunque di carburanti che hanno la capacità di essere carbon neutral e anche di essere rinnovabili, perché ovviamente le biomasse sono rinnovabili, ecco, il raccolto segue anno dopo anno, stagione dopo stagione, garantendo quindi piena rinnovabilità. Quindi dei carburanti fantastici, tornando al concetto di diversamente sostenibili, carburanti che sono competitivi dal punto di vista delle qualità ambientali, che sono competitivi dal punto di vista dei costi, quindi implementabili, sono competitivi anche in termini infrastrutturali, perché
perché per far andare un motore con un biocarburante non servono sostanzialmente modifiche. Si tratta in qualche caso, soprattutto quando si utilizza l'alcol, gli eteri di varia natura, di modifiche di natura secondaria. Nel caso del bio-GPL o del biometano non servono modifiche di alcun genere, e allo stesso modo per quel che riguarda la parte distributiva, le stazioni di rifornimento, tanto per intenderci, non ci sono investimenti di alcuna natura da fare. Quindi immediatamente implementabili a costo sostanzialmente nullo. Quindi insomma una sorta di uovo di Colombo, il biocarburante che mette insieme un po' tutti gli aspetti positivi, non hanno limiti, non hanno problemi, ecco, nel senso che in realtà per poter implementare in misura ben maggiore di quanto non è avvenuto fino ad oggi i biocarburanti, qualcosa che ancora manca purtroppo lo dobbiamo notare. In primis, quello che ancora manca è la capacità produttiva, soprattutto, e qui mi focalizzo di più, in ambito GPL, in ambito metano. Il GPL forse in questo momento ha delle prospettive un po' più interessanti, e chi si occupa di mercato automobilistico sa benissimo che in questo momento c'è una domanda importante di autoveicoli a GPL, alcuni brand stanno costruendo davvero delle fortune sulla proposizione di brand, di veicoli, di modelli a GPL. Ecco, il GPL bio in questo momento in Italia è una realtà esistente, molti non ne sono a conoscenza, ma quando fate un pieno di GPL alla vostra macchina, probabilmente già state utilizzando del bio GPL, perché ad oggi in Italia abbiamo 2 raffinerie, entrambe dell'Eni, che producono bio GPL, e un 5% grosso modo. Si fanno 150.000 tonnellate di GPL bio in Italia in questo momento. In termini di consumo vuol dire che circa il 5% del GPL bruciato, consumato in Italia è di origine bio. Più o meno siamo su valori corrispondenti per quel che riguarda il metano. Ecco. Quindi esiste già una capacità produttiva odierna, queste tipologie di biocarburanti sono esistenti. Quello che serve è costruire un percorso di crescita in termini di capacità produttiva, questo è previsto, ci sono investimenti di settore, Eni, ma non solo Eni, anche altre aziende stanno investendo in questo ambito, con una prospettiva di arrivare circa a fine decennio a un malcontato 40-50% di prodotto bio, quindi di usare per metà del nostro fabbisogno gas di origine biologica. Questo è uno degli aspetti che sicuramente richiederà lavoro e investimenti nel corso dei prossimi anni. L'altro aspetto, e qui arrivo alla chiusura, è di natura più normativa. Allora, purtroppo in questo momento in termini di direttive europee i carburanti bio non sono riconosciuti gli e-fuels, quindi carburanti sostanzialmente a base idrogeno, ma il biocarburante non è riconosciuto per le capacità di essere neutro in termini di impatto sulla CO2. Da questo punto di vista è ovvio che ci troviamo di fronte a un controsenso e è assolutamente privo di fondamento scientifico, vorrei dire, un approccio di questo tipo, e certamente deve essere corretto. Sapete tutti, la nuova Commissione europea si è insediata da poche settimane, pochi giorni. Noi contiamo in questo contesto, tenuto conto anche della nuova composizione del Parlamento europeo, che si possano condurre le azioni necessarie al fine di veder riconosciuta la valenza ambientale dei biocarburanti. In seconda battuta, sempre parlando di Europa, l'approccio al mondo dell'automobile più in generale, che dovrebbe essere di natura LCA, come si dice, cioè dovrebbe tener conto del cosiddetto life cycle assessment, cioè degli aspetti relativi alle emissioni lungo tutto il ciclo di vita del veicolo, quindi non focalizzarsi soltanto alle emissioni allo scappamento, quello che avviene oggi. Oggi è un approccio che tiene conto soltanto di quello che esce dal tubo di scappamento del veicolo, ma essere in grado di calcolare, di considerare l'impatto ambientale di tutto
tutta la vita del veicolo e di quello che gli sta attorno, e quindi anche parlando di industria dei carburanti, delle emissioni che generiamo producendo il carburante e non soltanto bruciandolo all'interno dei motori. Quindi le premesse ci sono, con uno sforzo normativo coerente saremo sicuramente in grado di garantire un utilizzo molto diffuso dei biocarburanti con tutti i benefici che ne deriveranno.